ok Grazie. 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 non c'è l'arca mi dice vedi che mi mette una dappona tu chiedi? vieni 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 la stiamo stai! mi chiusci dal metto No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. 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 No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Grazie. Grazie. I hate to pull him out. Hurry up. I've got to kill him. Move. I've got to pull my card. i ah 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 so Iscrizione Iscrizione vi cigarri Yes, le vi Voi tornare I prendi un carro ago li qualités game mo gen tu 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 no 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti